Ma guardi signor Vazio, ho in mano qua la sua cartella e devo dirle che tra tutti i valori le è salito l'andare a comandare, mi spiace Ho un problema nella testa, funziona a metà, ogni tanto parte un suono che fa E ogni volta che mi parte, sito imbarazzante, come quella volta che stavo al ristorante Posso offrirti da bere, lei dice, va bene, solo che quando le passo il bicchiere E' una malattia, è pericolosa, statemi lontano, è contagiosa Non so se so pazzo o sono un genio Faccio i selfie mossi alla guepe che gno Non mi fumo carne, sono anche stemio Io non faccio brutto ma... Ho un trattore in tangenziale, andiamo a comandare Scatto foto col mio cane, andiamo a comandare In ciabatte nel locale, andiamo a comandare Spaccio acqua minerale, andiamo a comandare Andiamo a comandare Andiamo a comandare